Secondo la grazia del nostro Dio e del Signore Gesù Cristo, parola di Dio. Vengiamo e grazie a tutti. Annunciate a tutti i popoli le meraviglie del Signore. Annunciate a tutti i popoli le meraviglie del Signore. Cantate al Signore un canto nuovo. Cantate al Signore, uomini di tutta la terra. Cantate al Signore, benedite il suo nome. Annunciate a tutti i popoli le meraviglie del Signore. Annunciate di giorno in giorno la sua salvezza. In mezzo alle genti, narrate la sua gloria. E tutti i popoli le meraviglie. Annunciate a tutti i popoli le meraviglie del Signore. Grande è il Signore, è Degno di ogni logia, e rigole sopra tutti gli dèi. Tutti gli dèi dei popoli sono l'uno. Il Signore, invece, ha fatto i cieli. Annunciate a tutti i popoli le meraviglie del Signore. Io riconosco ed essi mi seguono. Annunciate a tutti i popoli le meraviglie del Signore. Annunciate a tutti i popoli le meraviglie del Signore. Annunciate a tutti i popoli le meraviglie del Signore. Annunciate a tutti i popoli le meraviglie del Signore. Anunciate a tutti i popoli le meraviglie del Signore. Le meraviglie del Signore. Annunciate a tutti i popoli le meraviglie del Signore. Le meraviglie del Signore. Le meraviglie del Signore. Le meraviglie del Signore. Parola del Signore. Le meraviglie del Signore. Le meraviglie del Signore. Le meraviglie del Signore. Alt forms per il nostro canale. Al prossimo episodio.